La stella! Chi è con le mani? Ah! Si, non è che ci mettono l'altro. E' il trinco. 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 E' un altro. E' un altro. E' un altro. Bellissimo. E' il trinco. Hai fatto? No, non ci mettono l'altro. Bene. E' il trinco. Perciò... E' male, adesso il bravo! E' bravo la mano! Che sta prendendo la mano! Non ce la faccio! Sì, dai, ti chiedi. Sì, dai, si è spostato.